Oggi qui in manifestazione abbiamo Samir, nessuno, consigliere comunale di Bolzano. Dobbiamo parlare un attimo con lui perché lui ha partecipato in questa manifestazione e chiediamo per quale motivo lui è presentato qua. Samir, qual è il motivo di questa manifestazione? Ha solo voglia di vivere in pace. Grazie tanto. Perché è una cosa terribile. Siamo contro questo che fanno i Israeli e speriamo che fermano questo. Ma Samir, tu pensi che con questo tipo di manifestazione può aiutare? Facciamo sentire la nostra voce a questa piazza, facciamo sentire il dolore che proviamo nei confronti di questo popolo martoriato. Questo popolo che ogni giorno piange. Facciamo sentire alta la nostra voce. È fermata la guerra. Free Palestine! No? 10 giorni fa. Però questo più alto lo voglio sentire, perché voglio che il palestinese quando vede il video di questa piazza si senta orgoglioso che c'è chi difende i suoi diritti, anche se lui può andare a dormire e fregarsi, può andare al bar. Quindi voglio che lui venga a vedere questo video e sia orgoglioso di sentire Free Palestine! Quindi Free Palestine! slogan per questa manifestazione. Free Palestine! Noi siamo contro quelli che fanno che mangiano tutti i bambini e i ragazzi non c'entrano niente. Bene, ma non benissimo. Loro devono vivere insieme. Perché c'è purtroppo tanta gente che sa e non vuole dire. Una parte è informarsi, diventare consapevole su cosa comprare, cosa non comprare. Per esempio, quando leggete nel codice barre, se leggete che il codice barre non si